Eccoci qua, c'è un altro messaggio, avevamo poco tempo. Lo scempio del fascismo non si avvicina minimamente alla dittatura comunista bolscevica in cui Stalin fece oltre 30 milioni di morti, però noi almeno dal 1945 non abbiamo più il fascismo. In Russia è la dittatura comunista è andata sino ai tempi contemporanei. Saluti. Fulvio Del Zio, se vuoi commentare il messaggio, se no passiamo a ricordare le date, gli eventi del 25 aprile. Stiamo parlando del 25 aprile del 1945 in Italia. In Italia. Poi se vogliamo condannare, per l'amor del cielo, ci metto la firma, però quello che è successo in Italia è successo in Italia, quindi è giusto. Apriamo un capitolo che va avanti 7 ore. Allora, andiamo avanti, vediamo anche insieme le locandine. Perché e poi su questo però io suggerirei, scusa se mi intrometto, no, caspita, di leggere Primo Levi, che è stato deportato ad Auschwitz, dove appunto capisco che è difficile, però distingue bene tra la dittatura comunista e il nazifascismo. Non era la stessa cosa. Cosa organizzate per il 25 aprile? Allora, due delle iniziative più grosse in campo promosse dall'ANPI nazionale sono Strade di Liberazione, che prevede un invito, sempre nel rispetto delle norme per il contrasto al Covid, un invito ai cittadini e alle cittadine vediamo le slide successive, infatti, a depositare, a deporre un fiore sui pali delle vie, delle piazze, insomma delle strade intitolate a antifascisti, antifasciste, partigiani e partigiane o alla resistenza più in generale, questo dalle ore 16 di domenica 25 aprile. E poi, sempre nella giornata del 25 aprile, non potendosi trovare in presenza per le piazze come fino a 2 anni fa, insomma, era successo, c'è una lunga staffetta che incomincia online, che incomincia alle 10:30 circa di mattina e va avanti fino alle 17:30, in cui si presentano libri, ci sono ospiti che insomma ricordano quanto è avvenuto, danno il loro sostegno, la loro adesione ai valori nati dalla resistenza e trascritti nella Costituzione. E lo vorrei ricordare anch'io, il contrario di fascismo non è comunismo, il contrario di fascismo è democrazia. Gli antifascisti non sono necessariamente tutti comunisti, e in Italia i comunisti hanno contribuito a scrivere la Costituzione, grazie alla quale oggi tutti godiamo di diritti che una volta non avevamo. Mettiamo lo slide anche della staffetta della liberazione del 25 aprile, la vediamo la diretta sulla pagina www.facebook.com/ampinaz, eccola qui, e vediamo anche quelle successive. Nel frattempo volevo anche chiudere con un intervento da parte di Tommaso per quanto riguarda invece gli studenti. Come partecipate, cosa organizzate, avete già organizzato? Tommaso è con noi? Eccolo qua. Cosa avete organizzato? Cosa state organizzando voi? Ma noi da sempre il 25 aprile abbiamo scelto di viverlo come un momento di comunità tra di noi, rete e unione degli universitari insieme. E quindi anche quest'anno, là dove possibile, oltre a partecipare ovviamente alle iniziative dell'ANPI, abbiamo deciso di provare comunque, nel rispetto delle norme anti-Covid ovviamente, a passare insieme questa giornata. Perché per noi è importante riuscire a fare comunità in un momento complicato come questo, e crediamo anche che fare comunità sia una grande risposta alla solitudine, che è forse il primo dei disagi che si citavano prima. E anche dal magari immergersi troppo in situazioni, messaggi che possono essere fuorvianti, che ci sono sui social e che portano appunto a degli estremismi poi non giustificati, perché dietro il mondo del web si cela di tutto e di più, poi bisogna vedere nella vita reale come si comportano le persone. Tommaso, grazie mille di essere stato qui con noi, grazie all'ANPI di essere stata presente, professoressa, grazie naturalmente a Fulvio Del Zio. Chiudiamo anche con un altro messaggio che è arrivato. Mi sembra che i partigiani abbiano contribuito non poco al riempimento delle foibe, denunciando i fascisti e anche presunti fascisti. Allora, so che i messaggi adesso saranno tantissimi, non riusciamo a rispondere a tutti, siamo in chiusura e vabbè, apriamo dei capitoli. A questo punto, Fulvio Del Zio, bisognerà tornare su questo tema perché muove molti animi. Assolutamente.
assolutamente una. Ma certo, la tragedia delle foibe non toglie nulla a quello che è stata la Resistenza, va riconosciuta, va studiata, va denunciata per quello che è stato e contestualizzata nella questione del confine orientale, ma non va negata, certo. Assolutamente. Grazie ancora a voi, naturalmente telespettatori, la puntata la potete come sempre rivedere in replica nella pagina dello CGIL nel nostro sito internet oppure su YouTube. Grazie ancora, buon proseguimento.